Gara di vertice in programma al Caldarera di Sant'Angelo di Brolo. In campo i locali di Mister Palmeri alla ricerca dell'ennesimo risultato utile per non perdere quota con la testa della graduatoria e la Fiumefreddese anch'essa avvinghiata alle posizioni di vertice. Il match ad inizio gara stenta a decollare perché gli ospiti ben sistemati in campo riescono a chiudere tutti i varchi concedendo poco ai biancazzurri, i quali si dispongono in campo con un modulo leggermente modificato rispetto a quello tradizionale, 3-4-2-1 con Tranchite e Gullà tra le linee a dar manforte all'unica punta mantegna. Prima azione degna di nota subito dopo il quarto d'ora con Capitan Pintaudi che pesca Spinella, il quale non c'entra lo specchio della porta. Rispondono gli ospiti 2 minuti dopo su calcio di punizione senza creare problemi all'estremo la Monica. I locali menano le danze, sfruttando soprattutto la fascia sinistra. Al 21esimo Truglio, dopo una fuga, mette in mezzo la sfera che viene colpita dall'altra parte da Spinella, ma la difesa riesce a ribattere. Passano 5 minuti e l'onnipresente Tranchita si incunea in aria. La palla arriva a Spinella che gonfia la rete, ma l'assistente annulla per offside. La partita diventa un monologo, con i locali che imbastiscono buone trame di gioco, ma peccano in fase realizzativa. Al 29esimo ancora il Peperino Truglio arriva alla conclusione trovando pronto Sommese. Gli ospiti sembrano alle corde e al 37esimo la palla buona capita sui piedi di Francesco Spinella, ma ancora una volta non riesce ad inquadrare lo specchio della porta. Paradossalmente l'occasione più nitida della prima frazione la registriamo al 40esimo e porta la firma dell'attaccante Bonomo, il quale approfitta dell'unica sbavatura della difesa sant'angiolese, si invola verso la porta ma sciupa malamente calciando al lato. La seconda frazione parte con gli uomini di Palmeri determinati alla ricerca del gol sblocca-match. Già al terzo, ancora Tranchita sulla sinistra, serve in aria la corrente Spinella che di testa spedisce alto. Gli uomini di Bertuccelli arretrano il proprio raggio d'azione facendosi schiacciare nella propria metà campo, pronti a ripartire con qualche contropiede letale. Al 13esimo bella azione in velocità dei locali, protagonisti il trio d'attacco, unica pecca alla conclusione alta di Mantegna. La pressione sant'angiolese diventa continua. Al 18esimo Gullà dalla bandierina pesca il neoentrato di Giorgio che colpisce il palo esterno. 3 minuti più tardi arriva il meritato vantaggio. Tranchita dalla sinistra pesca di nuovo dal lato opposto Francesco Spinella che stavolta trafigge l'estremo Fiumefreddese facendo esplodere il Caldarera. La gioia dura poco, infatti la reazione ospite è veemente. Passano appena pochi minuti e Romano in area viene atterrato. Costantino di Barcellona decreta il penalty che l'Aguzza trasforma riportando in equilibrio il match. Ma le emozioni fioccano in questa fase di gara. Ciccio Gullà beneficia di un calcio di punizione. Pennella in aria e Di Giorgio, stavolta di testa, riesce a superare il Pipelet Fiumefreddese. 2-1 tutto in 300 secondi. La gara entra nel vivo. Gli ospiti operano qualche cambio alla ricerca del pareggio, ma le occasioni prodotte non impensieriscono più di tanto la Monica. Esse sono affidate al neoentrato Dumitrascu, che ci prova al 30esimo lanciato verso la porta e al 40esimo, ma con risultati poco confortanti. Nella fase finale del match la Sant'Angiolese riesce a trovare il gol della sicurezza. Il neoentrato Pizzuto lavora una bella palla sulla sinistra per Tranchita, che di testa trova la respinta di Sommese proprio sui piedi di Gullà, che insacca la rete della definitiva vittoria. Al fischio finale 3 punti meritati per i ragazzi del presidente Spinella che si portano a -1 dalla testa della classifica. Domenica i biancazzurri riposeranno, ma il sogno sant'angiolese con questo gruppo è destinato a continuare a lungo.